Secondo alcuni siti web, tra cui Wikipedia.org, figlio di padre pugliese di Ruvo di Puglia, Paolo Antonacci, morto nel 2014, e di madre milanese, Antonacci è cresciuto a Rozzano. Già giovanissimo suona la batteria in gruppi di provincia, nonostante l'impegno scolastico per prendere il diploma da geometra. Dopo la maturità si arruola nell'arma dei carabinieri e frequenta la scuola allievi alla caserma Cernaia di Torino. Terminato il corso, svolge il servizio a Garlasco avendo saputo che il cantautore Ron risiede proprio a Garlasco. Decide di conoscerlo. Ron lo sottopone a un provino e, convinto delle capacità di Antonacci, lo presenta al frontman degli Stadio, Gaetano Curreri, che lo fa debuttare in apertura di un suo concerto. A pochi giorni dall'inizio del suo tour, un grave lutto ha colpito il cantautore pop romantico milanese Biagio Antonacci, e a causa di una grave malattia è deceduto all'età di 79 anni il padre Paolo Antonacci, che lascia anche la moglie Ornella e l'altro figlio Graziano. Biagio, per condividere il suo dolore con i suoi fans, ha postato una dedica molto commovente facendo trapelare tutto il suo dolore e il suo amore per il padre sulla sua fanpage di Facebook. Vorrei poterti ripetere all'infinito. Padre Paolo, di origini pugliesi, e si era trasferito a vivere a Milano insieme alla moglie e i figli e nel quartiere periferico di Rozzano, dove ha svolto volontariato presso l'associazione Laghea, di cui era presidente, e secondo l'indiscrezione del magazine Il Giorno, Biagio Antonacci insieme con il fratello andava spesso a trovare il padre per portare il suo contributo, anche con solo un sorriso, alla sofferenza di quei ragazzi disabili. Il cantante milanese il 24 maggio sarà impegnato con l'inizio a Bari del tour palco Antonacci, per presentare l'uscita del suo ultimo disco L'amore comporta, che comprende un singolo titolato Dolore e forza, sentimenti di cui avrà bisogno per affrontare la terribile perdita del padre. Un uomo descritto dal figlio Biagio, riservato e onesto, e che gli ha insegnato a fare le cose giuste nella vita, promettendo con infinito onore di trovare la forza di cantare più forte tutto l'amore che gli ha insegnato. Spero che la forza sospenda l'eterno dolore.